tante l'abbiamo fatto così normale lo so bo più capire un cazzo perchè fa così per il suo tempo sì no Iscriviti al canale! Sì ok vabbò porca puttana non c'è l'abbì ora stabila? ah aske Grazie. Sì, ci sono? Sì. 3, 2, 1, via. 3, 2, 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 via. 3, via. 3, 2, via. 3, 2, via. 3, 2, via. 3, via. 3, via. 3, via. 3, via. 3, 2, via. 3, 2, via. 3, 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 via. Beh, inizio a farlo. Sì, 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 vai, vai. Pesce nuoto tempio. Oh, pesce. Guarda qua. Guarda qua. Fatto. Oh, mio Dio. Oh, mio Dio. Oh, mio Dio. Si, si, sei, sei. Oh, mio Dio. Stamore. Oh. Oddio, il mio cuore. Oh, mio.